or poserai per sempre stanco mio cor peri l'inganno estremo che eterno io mi credei peri ben sento in noi di cari inganni non la speme il desiderio è spento posa per sempre assai palpitasti non val cosa nessuna i moti tuoi né di sospiri è degna la terra amaro e noia la vita altro mai nulla e fango è il mondo t'acqueta ormai dispera l'ultima volta al gener nostro il fato non donò che il morire ormai disprezza te la natura il brutto poter che ascoso ha come un danno impera e l'infinita vanità del tutto grazie